possibile, proprio a me la doveva toccare. Le gruda. E che la? Che mi ho portato anche la giacchetta, ma te? No, no, con questo sensuote, cioè. Che vado noccioline? Ciccia, anche se lei è un po' brontolona. Lisciami, lisciami! Dove tu sei stato? Dai fratelli! Però se potevo far nulla, bisogna ci ritorni. Ah! Oh, guarda quando torno! Fra poco! Perché t'hanno? Stanno usi l'aria? Ma... Che sei proprio stata ai fratelli? Ho detto voi sia sta. E poi? E poi sono venuto a casa. Pensaci bene. Come pensa? Ci penso bene. E poi sono venuto a casa, e due. Lorenzo, se tu mi dici una bugia. No. Ma che se ne comincia ora? Sei, tu sei stata una donna! No, Letizia, Letizia, guarda, la tua è una fissazione. Non è possibile. E allora vorrà dire che t'hanno profumato all'ufficio dei fratelli. Ma quale profumato? Che sono profumato ora io? Sì, profumato, profumato. Sì, sì. Anzi, ha puzzato. Sì, sono profumato ora, ma senti questa. E profumo davvero, va. Ma che combinazione, perché lui non se ne era accorto. Cioè, e me ne accorgo ora. Ah! E che c'è? Lì, che c'è? Lì. Lì, che? Sulla tua spalla. E che c'è? Dei capelli di donna. Eccola, eccola la prova che cercavo. Ora tu negherai, spero, eh. E che devo negare? Quanti sono capelli? E di chi sono? Di chi sono? Non lo so. Non c'è vero. O perché tu mi dici che sono di ragionier fratelli? Perché direi una pischerà grossa come una casa e pelava una palla a biliardi. Il coraggio di scherzare, E che tu poi ti pigli sul serio, ven via Letizia. E allora ti dico che te dai fratelli e non tu ci sei nemmeno stato. E ti ha detto un'altra mischerà, o via. E tu sei stata una donna e magari quella
Ma quella di danza, sì, non lasciate giù il posteggio, 100 lire tutto il giorno. Che via Letizia, ma ti rendi conto tu sei ridicola? E un rido io! A tu fa sui sé! A tu fa sui sé! Tu fa sui sé! E allora basta! Sono stufo! Non ne posso più! Capito? Sono quasi pieno! Basta! Chiuso! Capito? Ah! Tu ti arrabbi! E va arrabbio sì! Tu ti arrabbi perché ti ho scoperto un flagrante delitto! Ma quale delitto? Il delitto è quello di non darti una bella ripassata!